E' il pane di tutti i giorni, vai cazzo! ahahahah vuoi vuoi piano ttf Sì, sì, sì devo andare e tirare la diversa dita appoggiandola al fianco la giri e la ributti giù devo salire ho sbagliato, hai mollato il gas e l'hai accelerato quando eri qua invece il gas è prima e poi la lascio ok ci sono bello comunque l'importante è la frizione io la frizione non la trovo semplice sta minchia di frizione vai accelera non la trovo non la trovo non la trovo la trovo è la trovo è la trovo un po' bravo bravissimo ok vai che bello adesso è tutto così è così ed eccoci al terzo tornato del cimitero della Bicchia se riesco a portarla su a mano io più su e ma non ce l'ho non lo so quindi ho aperto il gas e ho dato la riflessione facciamo il giochino come mi ha detto facciamo il giochino come mi ha insegnato a me no il gaso alzo la ruota dietro perché il cavale giusto è questo si perché è più facile facciamo la ruota dietro e basta e puoi soltare bello giusto e puoi mandarla in là di più e di inclinarla verso il te è l'unica se no non va dritta o non va di più ecco dagli santa su vai bravo bravo bravissimo come mi fate incazzare cazzo che due gollone si quando apre gira di qua capito se invece lì ci mette al di dentro spingi spingi per forza si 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 se se la fai uguale ma se la fai uguale si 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 a no lascia lascia vai a me e spostati vai vulca vulca trigo nero vulca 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 sorridete che abbiamo fatto pure questo dopo il cimitero Ale che ha i crampi vulca salutiamo Ale vulca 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 vulca